Buonasera, oggi parliamo d'amore. Parliamo d'amore, ci parliamo d'amore, ci parliamo d'amore. Parliamo d'amore, ci parliamo d'amore. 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 Parliamo. Parliamo d'amore. Parliamo d'amore. Parliamo d'amore. Parliamo d'amore. Parliamo d'amore. Parliamo d'amore. Amare per essere amato è umano. Parliamo d'amore. Parliamo d'amore. Parliamo d'amore. Parliamo d'amore. Parliamo d'amore. D'amore. Parliamo d'amore. Parola inventata dai poeti per fare rima con cuore. Amore. Parliamo d'amore. L'amore inventata dai poeti, inventare. Efevrisco. Fare un'invenzione. Parliamo d'amore. Per fare rima con cuore. Per fare omiocatalixia. La tragoia è la più grande. Romandica. E la frate. Parliamo d'amore. Fare omiocatalixia. Fare rima. C'è tutta una vita in un'ora d'amore. Un'ora di Balzac. Iparghi tutta una vita. Mio l'occhio risoi. Una vita intera. E in un'ora d'amore. Semia ora erota. Dicono che l'amore è cieco. Io credo che l'amore sia dotato di una vista superiore. Dicono che l'amore è cieco. Lene odio erota sinetiflos. Cieco. Io credo che l'amore sia dotato di una vista superiore. Ego whisper che il illoge è sempre sentito... Culture 59. Che noi vediamo alla porta. oi da attio. E dotato. E' nel xico di. St' Dottare è giudice. E' nel xico di una vista. E' nel xico di�. Non otro si E' nel xico di esso dire. Il xico di essico di più. Le posto. E dotato. E' nel xico di4 thighs. Il xico di tutto. Le posto per la cryosità. E' nel xico di più. E' nel xico di eccico di fått. superiore, apò mia anòteri ora si. Ti amo? Tre secondi per dirlo. Tre ore per spiegarlo e una vita intera per provarlo. Ti amo, s'agappò. Tre secondi per dirlo. Tre ore per spiegarlo. Tre ore per spiegarlo. E' una vita intera per provarlo. E' una vita intera. E' tutta una vita, per provarlo. Chiamiamolo chirisoi, io ando a povixis. Provare, provare. Dare prova. Ti do prova del mio amore. Ti do prova della mia amicizia. Della mia fiducia. Gli incontri più importanti sono già combinati dall'leanni me prima ancora che i corpi si vedano. O Coelio αυτόs, κάτι έχει parà con Platona. L'incontri più importanti, i più sημαντικές συναντήσεις, sono già combinati dall'leanni me, sono combinati, είναι συνδυασμένα, κανονισμένα από τις ψυχές. Combinare, εδώ θα πω και το matrimonio per amore, μια και μιλάμε για τον έρωτα. Matrimonio per amore, γάμος από έρωτα, matrimonio combinato, matrimonio combinato, φτιαχτός, stegliaσμένοs γάμος και είναι το προξενyò. Και έχουμε και matrimonio per amore, interesse, γάμος από συμφέρον, matrimonio per amore, interesse. Epoμένως, l'incontri più importanti, i più sημαντικές συναντήσεις, sono già combinati dall'leanni me, είναι ήδη κανονισμένες από τις ψυχές, prima ancora che i corpi si vedono. Prima ακόμη τα σώματα idotθούν. Και εδώ είναι ένα congiuntivo δε lei si vedono, lei si vedano. Prima ancora che i corpi si vedano. L'amore è quando non riesci a dormire perché finalmente la realtà è migliore dei tuoi sogni. Πάρα πολλές φορές κυμόμαστε για να ξεφύγουμε από την πραγματικότητα. Εδώ μας λέει το αντίθετο. L'amore è quando non riesci a dormire. Έρωτα είναι όταν δεν μπορείς να κοιμηθείς perché finalmente la realtà γιατί επιτέλους η πραγματικότητα è migliore dei tuoi sogni. Είναι καλύτερη από τα όνειρά σου. Να δούμε και τον Dostoyevski. E nella separazione che si sente e si capisce la forza con cui si ama. quale si ama. η το ψιόδες Essenza είναι ισύα essenziale ισύωδης το ψιόδες è invisibile agli occhi είναι ahora το στωμάτια invisibile non non visibile è invisibile San Valentino è per quelle persone che non hanno abbastanza immaginazione per essere romantiche per tutto il resto dell'anno di avrillius e amma ma veramente gli uomini coi quali il destino ti a unito e amma che en agapas agappa ma veramente alla all'ithiná ama veramente più gli uomini coi quali il destino ti ha unito tus antropus me tus opius coi quali con i quali il destino ti ha unito il destino è meglio amare o essere amati nessuno dei due se il vostro colesterolo è più di 600 è meglio amare o essere amati nessuno dei due se il vostro colesterolo è più di 600 se il colesterino è più di una coppia può perdere la passione può perdere anche il desiderio ma se perde la capacità di ridere asieme è la fine è è la è la passione può perdere anche il desiderio può ridere ma se perde la capacità di ridere asieme è la fine Ma se non perdono l'incitazione di riuscire a riuscire, si riuscire a siieme, insieme, è la fine, è il fine. L'incitore che non parlano e non riuscire, non hanno nulla di fare. Ci sono persone che si spostano per un corpo di fulmini, e altre che rimangono single per un corpo di genio. Qui si spostano per un corpo di fulmini. Il corpo di fulmini è il corpo di genio. Un corpo di telefono, un corpo di telefono, un corpo di fulmini, un corpo di fulmini, un corpo di fulmini, un corpo di stato, un corpo di fulmini, un corpo di fulmini. Un corpo di genio, un corpo di fulmini, un corpo di fulmini, un corpo di fulmini. «Mettiamoci d'accordo sul significato della parola noi, che per una donna significa io e te, per un uomo io e i miei amici». «Mettiamoci d'accordo, a si smonissume, a sta vrume, metterci d'accordo, ci metiamo d'accordo, si mettono d'accordo, si smonun, ci siamo messi d'accordo, ta vrìcame, simfonéσαme». «Mettiamoci d'accordo sul significato della parola noi, ας συμφωνήσουμε πάνω στη σημασία της λέξης εμείς». «Ce per un' antona significa io e te, που για μια γυναίκα σημαίνει εγώ και εσύ, να είναι πιο συναισθηματικές οι γυναίκες, le donne sono più sentimentali, per un' uomo io e i miei amici, για έναν άντρα, εγώ και οι φίλοι μου». «Πάνε να τον υποδόσφαιρο». «Πάμε στο Victor Hugo». «L'uomo e cacciatore, la donna pescatrice». «L'uomo e cacciatore», «la caccia» το κυνήγι, «va do a caccia» πάω κυνήγι, έτσι. «Il cacciatore, ο κυνηγός». «L'uomo e cacciatore», «o άντρας είναι κυνηγός». «La donna pescatrice». «Η γυναίκα», αυτό θυμίζει την πεσκανδρίτσα, «Quando si riempie il cuore, si svuota il cervello». «L'amore è come una clessidra». «Eine σαν clessidra, ο ερώτας». «Quando si riempie il cuore, όταν γεμίζει η καρδιά, riempire». «Gεμίζω κάτι» και εδώ «riempirsi». «Oταν γεμίζει η καρδιά, si svuota il cervello». «Aβιάζει το μυαλό». «Tutte le cose belle finiscono presto». «Il nostro amore non finirà mai». «Tutte le cose belle finiscono presto». «Aυτό, όλα τα ωραία πράγματα τελειώνουν γρήγορα». «Il nostro amore non finirà mai». «Ο ερωτάσμα θα τελειώσει ποτέ». «Una altra promessa, ακόμα μια υπόσχεση». Και ας δούμε, υπάρχουν πάρα πολλές παροιμίες. Ας δούμε μόνο τρεις. «Proverbi sullamore» λοιπόν. «Il cuore alle sue ragioni και la ragione non conosce». Αυτή η παροιμία είναι αμετάφραση στα ελληνικά. Υπάρχει όμως στα γαλλικά, στα εσπανικά, γιατί έχει τη λέξη «la ragione», που είναι ο λόγος, η αιτία. Λέμε «per quale ragione non misaloudi», για ποιο λόγο δεν με χαιρετάς. Και «la ragione» σημαίνει και «η λογική». Το να μπορούμε να είμαστε ρατζονεύωλοι, άνθρωποι λογικοί. «Il cuore alle sue ragioni», η καρδιά έχει τους λόγους της. «Και la ragione non conosce», που η λογική δεν γνωρίζει. Εντάξει, όταν λέμε πώς έγινε αυτός και ερωτεύτηκε αυτή το αντίθετο, και λέμε «μην το ψάχνεις». «Il cuore alle sue ragioni» και «la ragione non conosce». Πολιόρεο το επόμενο. «L'amore di carnevale» muore in quaresima. «L'amore di carnevale», ο έρωτας του carnavalιού, muore in quaresima. «Πεθαίνει τη σαρακοστή». «Κουαρέζιμα» έχει μέσα το 40, γιατί είναι 40 giorni, 40 μέρες, και «πρετσέντωνο» «la πάσκουα». Οπότε είναι πράγματα αυτά με πολύ πάθος, αλλά που σβήνουν πολύ γρήγορα, όπως ανάβουν. Και τελειώνουμε με το «Il segreto per mantenere la more di una donna, e dare tutto se stesso, ma un poco alla volta». Σωστό και αυτό, «justo anche questo». «Il segreto per mantenere la more di una donna», το μυστικό για να διατηρήσεις την αγάπη μιας γυναίκας, «e dare tutto se stesso, ma un poco alla volta». Είναι να δώσεις όλον τον εαυτό σου, να δίνεις όλον τον εαυτό σου, ma un poco alla volta, αλλά λίγο κάθε φορά. Un poco alla volta, έκφραση. Λίγο κάθε φορά. Από λίγο κάθε φορά. «Un poco alla volta». «Amore, amore, amore, amore un corno». «Dino teresto sveglia di giorno dormo». «Dino teresto sveglia di giorno dormo». «Amore, amore, amore, amore un corno». «Dino teresto sveglia». «Dino teresto sveglia di giorno dormo». «Irfan ora, amore, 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 amore. Amore, amore, amore. имя»